Il tour dell'assessore regionale alla protezione civile Riccardo Riccardi si è concluso a Gorizia, dove ha incontrato il primo cittadino Rodolfo Ziberna per un sopralluogo nei punti colpiti dalla furia delle due ondate di maltempo di ieri sera. I danni sono risultati meno gravi di altre zone della regione. Successivamente riunione operativa in comune assieme anche agli altri primi cittadini della provincia colpiti dal maltempo. Al termine il rientro presso la sede regionale della Protezione Civile, dove abbiamo raccolto le sue parole in sintesi su questa intensa giornata. È stata una giornata difficile, lunga, iniziata nella notte, dove abbiamo assistito a una violenza importante, addirittura in certi punti davvero con devastazioni rilevanti. Il maltempo ha colpito duro, ha colpito tutta la fascia centrale della regione, dal confine con il Veneto fino al confine con la Slovenia. Ci sono diversi punti nei quali i danni sono presenti e questo l'abbiamo verificato anche in tutti i sopralluoghi che abbiamo fatto nel corso della giornata. Sicuramente il punto più critico però resta l'epicentro attorno a Mortegliano, che è la località nella quale il maltempo ha appestato più duro. Velocità del vento che ha raggiunto quasi 150 km all'ora, 50 mm di pioggia in un'ora. È stata una violenza che nessuno di noi poteva immaginare. Il patrimonio pubblico, il patrimonio privato, le attività economiche sono state colpite duramente, e in particolare nel triangolo che ha come epicentro Mortegliano, con i comuni di Lestizza, Bicinico, Pozzuolo. Tutta l'area del Medio Friuli ha dovuto scontare anche delle evacuazioni importanti. A Mortegliano i tetti sono stati divelti, la protezione civile che è entrata in campo con oltre 700 tra uomini e donne volontari, con 250 mezzi che si sono affiancati naturalmente al lavoro dei vigili del fuoco, delle forze dell'ordine, di tutti coloro che sono stati impegnati in queste ore a cercare di fronteggiare questa difficoltà. A Mortagliano abbiamo anche dovuto evacuare una casa di riposo, ospitando gli anziani in altre due strutture, e ci stiamo occupando anche di alcune famiglie che non riescono a trovare delle soluzioni da parenti. L'energia elettrica è mancata partendo da 12.000 utenze e via via l'Enel sta facendo un grande lavoro per ripristinare questi collegamenti. Ci auguriamo che la giornata finisca, che l'allerta ci faccia uscire da questa condizione di difficoltà, ci faccia chiudere questi giorni che sono stati veramente difficili, duri, e hanno messo a dura prova anche un'importante organizzazione come la nostra. Finito questo, naturalmente ci sarà tutta la stima dei danni, abbiamo coinvolto i comuni, ho incontrato diversi sindaci nel corso di questa giornata, come l'ho fatto nelle giornate passate. Ora bisognerà stimare i danni, certificare queste misure e cercare di capire, con un dialogo che è già stato aperto con lo Stato, quali potranno essere gli interventi che si potranno aggiungere alla destinazione davvero importante che la Regione ha deciso di mettere nella propria legge di assestamento di bilancio, stanziando 50 milioni che si aggiungono ai decreti di urgenza che abbiamo sottoscritto il Presidente Federica ed io per gli interventi di prima necessità. Usciamo da una dura prova. Io mi auguro che nei prossimi giorni si possa rassicurare le persone, che naturalmente le istituzioni ci saranno. Questo dipenderà molto anche dai confronti con lo Stato, per cercare di mettere a disposizione le maggiori risorse possibili e con un modello che consenta di ripristinare quello che avevamo prima che questa difficile giornata ci consegnasse con una violenza senza precedenti.